Musica A tagliacchere! Vai a tostare il caffè per farne una caffettiera di fresco Caffè! Caffè! Subito servita! Caffè! Vieni nuovo, Dio Orfo! Ah, in verità non saprei, signore! Non si è ancora venduto nessuno a questa vostra bottega E beh, è ancora questo! Caffè! Subito! Caffè! Avete perso? Caffè! Ho capito! Ho perso tutto! Sono tre ore che domando caffè e ancora non l'avete fatto! Io gliel'ho portato, ma lei mi ha cacciato via! Via! Glielo ordini con premura! Ditemi! Vi dà l'animo di darmi un caffè? Ma buono! Via da bravo! Quando mi dia tempo! Quando mi dia tempo la servo! Che siete venuta a fare Venezia? A vedere se trovo quel disgraziato di mio marito! E come si chiama vostro marito? Laminio... Ardenti! Laminio... Ardenti? Mai sentito un tal nome? Ma se dice che non è mai stata in Venezia! No! E voi ne credete, povero donzo? No! No! Puoi ne credete! Puoi!